da tutto ciò che impedisce loro di giungere a te, perché ti amino con tutto il cuore e muoiono a se stesse, vivendo solo per te, fino a diventare un solo respiro, una sola volontà, un unico amore e affetto per te, perché le loro anime, le loro forze, tutto il loro essere, arda sempre e si consumi come vera fiamma nel fuoco della tua carità divina. Fa che tutti comprendano, oh Gesù mio, che vivere uniti a te e fare la tua volontà è la cosa più grande e amabile, e che amarti con predilezione è la cosa più dolce e desiderabile. Amen. Grazie. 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 Grazie.